Avete in mente X-Factor? Quest'anno vi stupirà una volta di più, ho un sacco di cose da dirvi, ma ho preso degli appunti. Partecipa anche tu, fatti un selfie, manda la tua foto, vedrai che sorpresa durante il live, perché X-Factor sei tu. Your Factor! Pensi di avere l'X-Factor? Scegli la tua musica dalla playlist, registra la tua performance e mostra tutto il tuo talento. Ah, vi siete ricordati di scaricare l'app di X-Factor 2014, vero? Quest'anno telecamere in ogni angolo dell'X-Factor Arena. Schiaccia il tasto verde, non ci saranno più segreti per te. C'è... Total X-Factor! Votare, votare... Votare! Preparati a votare il nuovo talento italiano, connetti il tuo MySky e vota con il telecomando. O sul sito di X-Factor, con l'app, gli SMS, Facebook, Twitter. Ah, avete già le cuffie? Come sempre, tutta la musica di X-Factor puoi ascoltarla sull'app X-Factor, con Deezer o scaricarla dopo live su iTunes. Allora, sei pronto a seguirci? Anche quest'anno ci trovi proprio dappertutto. Bravi ragazzi, mi avete tolto le parole di bocca.